reciproci. Benvenute, non posso credere che lo abbiano fatto. Sono Maria di Buonantullo così. Forse vi ricorderete di me per cause e recensioni come Lucy parte a Cattercine, The Made in USA o Squire vs Spende. Oggi vi propongo un video che in italiano ancora non avevo visto, creare una decal personalizzata per la paletta della vostra chitarra. Questo è solo un esempio, vi farò vedere il modo più semplice possibile per realizzarlo. È più facile di qualsiasi altro metodo che abbia visto per creare loghi per palette o decalcomanie. È davvero semplicissimo e si può fare con quello che chiunque abbia in casa. Tutto ciò che serve è nastro adesivo, una stampante laser, foglio di carta, forbici, nastro da pacchi trasparente, una tazza di acqua. Ho stampato l'immagine con una normale stampante e preparato una superficie piena per applicare il nastro e, una volta posizionato sopra l'immagine, applico il nastro e strofino con il bordo delle forbici per far aderire meglio l'inchiostro. Dopo averla ritagliata, andrebbe fatto meglio va immersa in un recipiente con acqua tiepida, a seconda dello spessore del foglio. Il tempo di immersione varia, ma di solito bastano dai 5 ai 10 minuti. Se si prova a rimuovere la carta troppo presto, si rischia di rovinare la colla sul retro del nastro adesivo. La carta inizia a staccarsi, ma bisogna essere delicati per non rovinare l'adesivo. Il segreto è rimuovere la carta senza toccare troppo forte la colla, che è ciò che farà aderire il logo alla paletta. Ora non resta che applicarlo sulla paletta della chitarra nel punto preferito. Con un panno tamponate delicatamente l'acqua in eccesso. Un grande vantaggio di questo metodo è che l'inchiostro rimane sotto il nastro adesivo, quindi non c'è il rischio di graffiarlo, anche senza un ulteriore strato di vernice trasparente. Dopo circa 4 ore di asciugatura, anche meno, a seconda dell'umidità nella stampa, posso premere leggermente sul logo per migliorare l'adesione e renderlo ancora più definito. Ed ecco fatto! Un metodo semplice e veloce per creare un logo per la paletta della chitarra, economico e soprattutto reversibile, quindi se cambiate idea potete sempre rifarlo. Spero che vi sia stato utile questo trucchetto. A presto! Mettete un mi piace ed iscrivetevi al canale, a presto! E guardate gli altri nostri video.